Venite con me! Di qua, di qua nel cunicolo! Capate velocissimi! Neko, oh mio Dio, è bello! È bello! Infilatevi, infilatevi! Infilatevi! Che bello! Siamo al sicuro? Sì, sì, sì! Vai, oh! Attenzione, attenzione! Allora, adesso state dietro di me! Dobbiamo beccare la strada giusta se sbaglio! Guarda, lo vedi? Lo vedi che passa lì? E che... Stai lottando a noi! Se sbagliate... Da adesso in poi, eh! Da adesso in poi, via! Ce l'abbiamo dietro! Da adesso in poi! Vai, vai, vai! C'è dietro! Era davanti! No, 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 no! Dove stai? Amici, devo respawnare! Amici, Alex, cosa ti stai seguendo ancora? Amico? Amico? Dove sei tu? Amico, dove sei? Spawno? Eh, sì! Quanto Robux! Ok, Feri è morta, giusto per sapere! Devo porti tutti! Sono morta! Ehi, che cocolone che vi è venuto! Oh, sono respawnato! Oh, finito! C'è dietro lui! Dove vado io? No, no!